332 treni che ogni giorno arrivano o partono alla stazione di Roma Termini. È un treno che arriva al mattino da una delle 6 linee confluenti a Roma, con tante vetture, tanti viaggiatori, col suo carico di interessi, di felicità e di affari. Ma per la cabina a parati centrali è solo un treno con un numero. Questa cabina è il vero e proprio cervello della stazione. Con le sue 730 leve aziona elettricamente i 300 scambi e i 220 segnali che regolano il movimento degli arrivi e delle partenze. Cosicché, guidato come un cieco da una mano ignota, anche il nostro treno raggiunge docilmente il marciapiede d'arrivo. Sono le 6:20, un'ora di punta. 318 orologi sparsi per ogni dove sono comandati da una centralina elettrica e spaccano tutti lo stesso secondo. In fondo i supremi padroni della vita della stazione sono gli orologi. Il movimento dei 50.000 viaggiatori che giornalmente passano per la stazione Termini dipende da loro, e così le azioni di chiunque partecipi della sua vita. Un gigantesco organismo regolato dallo scandire dei secondi. Ma il viaggiatore frettoloso non può rendersene conto. La sua conoscenza della stazione comincia alla biglietteria e finisce al treno. Tutto il resto forma una specie di attività clandestina che egli forse intuisce, ma che non ha né modo né tempo di vedere. Saltiamo per esempio su questo carrello. Infiliamoci con esso nel montacarichi, uno dei 75 montacarichi della stazione Termini. Scendiamo nel sottosuolo. È qui, in questa città sotterranea dotata di 3 chilometri di strade, che si svolge il traffico dei bagagli in arrivo, partenza e transito. 3.000 bagagli e colli espressi ogni giorno. Ma c'è ancora un secondo piano sotterraneo. Si scende fino a 19 metri sotto il livello dei binari. Un'altra città, dove hanno sede gli impianti tecnici, le sorgenti dell'elettricità, del gas, dell'acqua, del vapore, che migliaia di chilometri di tubazioni e di cavi sparsi sul soffitto e sulle pareti portano alle diverse destinazioni. Il riscaldamento invernale e il refrigeramento estivo sono forniti da una grande centrale termica che può raggiungere una produzione oraria di 45 tonnellate di vapore alla pressione di 13 atmosfere. Questo vapore, avviato ad una sottocentrale termica, passa poi in un collettore di smistamento e arriva fino alle bocche dislocate lungo i binari e fino agli impianti del ristorante. A rigor di termini, questo è un ristorante come tanti altri, con i suoi cuochi, i suoi sguatteri, i suoi camerieri. Sì, non c'è nulla di diverso, salvo i clienti. Gente che controlla l'orologio ogni minuto
e che sobbalza ogni volta che gli altoparlanti annunciano la partenza di un treno. Ma col mezzogiorno gli annunci si fanno più radi. Le prime ore pomeridiane sono quelle di minor traffico, come se la gigantesca stazione facesse la sua siesta su tutti i 250.000 metri quadrati di superficie. Siesta apparente, si intende. Significa solo che non ci sono treni in arrivo e in partenza, e ne approfittano le squadre di pulizia e le squadre di manovra affinché la stazione sia pronta a sostenere l'urto delle ore di punta serali. Era così la vecchia stazione di Roma costruita intorno al 1870. Quanti appuntamenti sotto l'orologio della facciata. Ma Roma non aveva bisogno di orologi per appuntamenti, aveva bisogno di una stazione moderna. E nel 1938 i picconi demolitori calarono sui vecchi fabbricati. La nuova stazione, costruita fra il 1938 e il 1950, ha richiesto 5 milioni di giornate lavorative, corrispondenti all'impiego di 2000 operai per 8 anni. Roma è stata l'ultima grande città d'Europa a rinnovare la stazione, ma oggi può dire di avere la più moderna, quella che alla sobrietà e all'eleganza del disegno unisce gli impianti meglio corrispondenti alle necessità attuali del traffico ferroviario. Le 15:35. Piano piano, inavvertitamente, la vita della stazione diventa nuovamente febbrile. I servizi postali aumentano il ritmo della loro attività e al termine delle 24 ore avranno smistato 300 quintali di corrispondenza, 800 quintali di pacchi, 600 quintali di giornali. Partenze e arrivi si fanno più vicini, gli orari si serrano, i 5 chilometri di marciapiedi si animano ogni momento di più. Tutto ciò evidentemente non sarebbe possibile senza un'organizzazione perfetta, in cui ognuno ha proprie precise responsabilità. Una gerarchia di responsabilità, da quella del capostazione titolare che qui vediamo nel suo ufficio, a quella di coloro che seguono telefonicamente ogni treno passo passo, come creature bisognose di controllo e di guida. Sono complessivamente 1410 persone che negli uffici, nelle cabine di comando o lungo i binari, alternandosi in vari turni di notte e di giorno, curano senza posa la vita della stazione Termini. E quando si vede un treno trovare la sua strada nel groviglio dei binari, sembra quasi un essere animato, e forse lo è, perché con le loro cure e i loro controlli gli uomini della stazione gli trasmettono una parte della loro umanità.